Charles Brady è appena arrivato in città Ma sei proprio riuscita a parlarci? È simpatico Molto simpatico Le ragazze sono pazze di lui Gli insegnanti lo stimano Il tuo insegnante in oaio deve essere dispiaciuto di aver perso un alunno come te I genitori hanno fiducia in lui È straordinariamente affascinante Ma nessuno lo conosce Come sua madre Non devi innamorarti di quella ragazza Tu non mi conosci Ma io lo voglio Dietro a questo sorriso c'è un segreto Ciao Entra pure Ho qualcosa per te Io non so chi sei Ma so che non sei quello che dici di essere Dietro a quel segreto c'è sangue Ma deve proprio essere lei Sono affamata Charles Ne ho bisogno Devi farlo per me E dietro a tutto c'è l'immaginazione di Stephen King Aiutatemi vi prego Ha ucciso uno dei miei uomini L'ha spaventato un gatto Stephen King I sonnambuli Sogni d'oro Dal maestro del brivido